E' un uragano che tutto travolge, ardente, scatenata in un clima infuocato, accecata dal furore e dall'odio, ecco l'estate violenta. Cosa fai papà? Faccio che se qualcuno si azzarda ad entrare gli sparo in bocca. A contrasto con un mondo così ferocemente spietato, nasce l'esaltazione, quasi la follia di un amore assurdo che vince ogni barriera. Un amore strano, più forte delle convenzioni e dei pregiudizi. Un amore proibito, disperato e sublime, che sale alle punte più alte della sensualità più morbosa. Non essere bugiarda, Maddalena. E soprattutto non essere ipocrita. Ma io voglio andarmene. Voglio andarmene! Voglio andarmene! Io proprio non ricapisco. Segui a non capire, ti conviene. Te lo spiegherò quando sarai più grande. Ti spiegherò cosa significa sgualdrina. Che cosa le ho fatto, Roberta? E che cosa crede di aver fatto? Una bella prudezza. E magari ha vinto una scommessa baciandomi, no? Ma come può pensare una cosa simile? Perché no? Sinora mi sono presa tutte le colpe, ma la mia sola colpa è quella di essere troppo stanca. Non te ne andare. Resta con me. Roberta, non puoi? No, vieni. Dormono tutti. Non sentiranno. Vieni. Il tuo non è un amore. Nessuno potrà accettarlo. Non è la prima volta che persone di età diverse stanno assieme. Ma non finisce così. Visto che tu non vuoi ragionare, affronterò lui. Se tu provi a parlare con qualcuno, se provi a dire anche soltanto una parola, non mi rivedrai mai più. Maddalena! Perdonami, Maddalena! No, perdonami tu, Roberta! Perdonami! Maddalena! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.